Ci vuole fino a più il chiodi per mia vicina. Dove? Là. Ma più o meno per quante persone? Con la polenta che la chiede. Prima si sala.
senza sale la polenta da Fa schifo. Cosa c'era in casa tua da mangiare? Dunque la mattina c'era il riso e il latte al mattino di colazione. Si faceva bollire il latte, si farinava un po' il riso perché 1 litro di latte, in 5 bambini, 4-5 bambini, era croce. Allora per dargli un po' di crema mettevo un po' di farina bianca nel latte Che almeno era un po' più e sostanzioso. poi metteva il latte. La mia nonna a 5 e mezzo si alzava, metteva il latte nel coso perché andava la sera a prenderlo. C'aveva una cosa così di legno, ma fatta a forchino per il riso. Faceva così, questo così, poi lo metteva lì. Noi ci alzavamo che andavamo all'asilo o a scuola, c'erano già le scodelle sul tavolo. E tu andavi all'asilo? All'asilo ci dava la minestra di riso anche loro, Tutti i giorni. tutti i giorni la minestra di riso. E se avanzavano il riso, dovevamo alzare la mano e allora ti dava quello che rimaneva. Io l'alzavo e non me l'ho mai data. Sai, loro andavano di più in chiesa perché erano più vicini, perché erano più... A mezzogiorno mio padre prendeva sempre una testa della mucca Ok. o del vitello della mucca. C'era sempre quella. Una volta la faceva andare qui, prima si faceva bollire, poi dal bollire andava fatta col pomodoro. O se non c'era i pomodori con le patate, c'erano le patate e le cipolle, c'era il brodo per fare il risotto e c'era il brodo per fare minestra, capisci? Tutto lì. Sapevo che la mucca aveva i spezzatini, aveva la fesa, aveva quelli lì. Una volta una mia zia mi ha detto di andare dal macellaio e di farmi dare gli spezzatini. Io non li avevo mai visti e mai sentiti. Allora la mia zia di dammi 2 lire di spezzatino, ne avevo più scarto, sì. Io la cercata la nonna, che non ha, perché mi ha tutti i spezzatini mia sempre che ho il codigliato. Ciao! Sapessi chi? De montagna che sto lì. Hai dormito un pochino in più. Ho acceso la televisione. Cosa hai visto? Sì, nonna, cosa hai visto? Ti ricordi cosa hai visto? Sì, nonna, faccio il giro da qua. Madonna, va fino a Roma. Gira lì a prendere. Perché non posso fare. Non posso andare in giro? Ma come sei voglio. lì a un passo. Va bene, nonna, faccio il giro largo. Madonna. Nonna, non hai messo la cintura. Io lo so. Metti la cintura. Ti aiuto. Quando ero una ragazza io ci saranno stato 500 persone, non di più. Era tutto terreno, non c'era niente, solo terreno. È la strada più stretta. Questa qui. Sì, passavo il carretto così, basta, di là non c'era terreno. Qui c'era l'osteria, qui dove c'è su quei cartelli qui che andavi via a destra, e dopo tutte famiglie. E questo è il sexy shop. È andata a quello che Gorle era il adesso, è sexy andato shop, via di sì. qui. Si vede che non lavoravano.
questa è più la stella e il grano. Questo è una quella casa qui dove sono nata e ho vissuto fino a che sono sposata. Qua sotto? Qui la cucina è di sopra la stanza e sopra il solaio. La scala non era di cemento. E qui chi abitava? Tutto il lato di qui, sempre mio adesso, ma prima c'era dentro il fratello di mio marito. Qui sotto c'aveva i cavalli e la cucina e le stanze sono quelle lì. Qui c'era una pianta di noci, basta, chiuso. Per noi abbiamo giocato sempre con quella pianta lì. L'erba non poteva venire perché pestavamo noi che erano ragazzi, l'erba la veniamo su. Vedi quella casina lì? Questa e anche quella là, fatta uguale. Io andavo su a giocare in quelle torrette lì. Il coso, quei due pali lì messi sul lenzuolo e qua che venivano con la seggiolina in mano e si presentavano qui, si vedeva le figure, né? Chi veniva a fare il cinema, chi andava da su a prendere un lenzuolo anche se non ce l'aveva, prendevano dal letto, lo mettevano su bianco, bel grande, bel grande. E la mettevano quei due pali lì, questo mi ricordo come fosse adesso. C'era un signore che abitava dalla parte di là e l'angelo, ma mio marito, sì, ma non era sua la macchina di mio marito. La macchina che era da ragazzo. presa? La macchina da presa era di quel signore là. E avevano quindi della pellicola? Sì, aveva una pellicola, quello mi ricordo, se mi dicessi veniva fatto in nighe, dai che salta fuori adesso, salve fuori adesso, sai, il bergamasco è così, vedevamo tutte le figure ma non parlava nessuno, le diceva come corre, magari correva il cavallo, guarda come corre il calle, ci sono le galline, guarda che ci sono le galline. Quindi solo vedevate solo le immagini, non c'era l'audio? No, l'audio non c'era. Le figure, portavano i bambini, magari stai qui 50 persone, 60, insomma, più tanti bambini perché con curiosità. E tu quanti anni avevi quando il Ero nonno una faceva? ragazzina, Però te lo ricordi? piccolina, certo. Lì in quel palazzo lì stavano due ragazze bionde, ma belle, grandi, somigliavano tedeschi. E loro andavano già al cinema, avevano già gli scarpe col tacco alto, eravamo grandi come a pai. E allora era una domenica, la mia amica che abitava della casa di là dove hai messo la macchina, è venuta, era qui, e allora gli ho detto siamo andati al cinema, era lì la mia mamma e un'altra signora. Gli ho detto mamma, quando siamo grandi andiamo anche noi. La mia madre l'ha detto, papi, no? Guarda che l'ha sbatte via il la mia amica è scappata. E qui facevamo dentro una buca col piede e si tirava dal cima là o si faceva il buco là per guardare che dovevano entrare nel buco qui. Tutti i giorni c'erano i funerali. Dei bambini? E morivano tutti di quel casamento là lungo. Gli davano i confettini, sopra c'era lo zucchero e in mezzo c'era sempre l'amaro, non so cosa c'era l'erba, cosa mettevano dentro. E chi ve li dava queste zuccherine? Quelli che andavamo al funerale. Quelli che organizzavano il funerale? Partiva di qui, ne arrivavamo fino alla strada, poi noi non andavamo più perché c'era Quindi facevate il corteo? Il corteo. C'era la crisi dappertutto. La carne la mangiavo una volta alla settimana, il pesce non neanche a morire, ma anche una volta non trovavi posto di lavoro. Si rifatica, però ti umiliavi a fare tutti i mestieri che c'era. Io in servizio non sarei andata neanche a morire, ma il bisogno e lo sforzo perché dovevo obbedire ai genitori, né? Perché non ero ribelle io, vedevo le cose a mio modo dall'età che avevo. A giugno, finito le scuole, la quinta, e a luglio ero già a lavorare, dalle 7 al mattino alle 5 alla sera in una casa bella che ero abituata qui a giocare qui. E i giovani che oggi non trovano lavoro, cosa pensi? Mi dispiace.
perché hanno vissuto bene e non sanno cosa vuol dire il bene che hanno, anche se non hanno niente, questi qui stanno meglio di noi. E quando andavo in servizio prendevo 5 lire al mese, 5 lire al mese, era una cosa così come 2 euro adesso, ma era in argento, più leggero, non così gonfio. Attraversava la strada con la signora la mia che gli dava subito, perché così alla settimana mi dava il litro di latte. Qui c'era un chiodo, chi portava il giornale, trovava un giornale e tagliavano a 4 pezzi e poi lo toccavano qui. E vi serviva? Per ferrare il culo. Come carta igienica? Carta igienica, non c'era carta igienica, ma scherzi. Sì, ma questo è bello, né? Ma prima non era così asfaltato, né? No? Poi non c'era quella pedana lì, l'ha messa dopo la turca. C'era solo il buco. Quando è arrivata l'acqua, vedi che c'è anche il coso dopo. Quando ero ragazzo io, mi diceva, fate poca pipine e non pulite tanto di buttare l'acqua, perché si riempiva la vasca biologica. Dopo questa qui era la stalla, per noi era la stalla. Lo scarnasso. Questo si apre. Io non sono mai venuta nella stalla, perché quando sono nata io non c'erano già più le mucche. E in passato invece? E in passato facevano la stalla. E le persone cosa facevano? Mettevano le panche, le mucche, se c'era la mangiatoia qui, quello mi ricordo che c'era la mangiatoia qui. Mettevano la mangiatoia e qui c'erano le mucche. E qui mettevano una balla di paglia per sedile e si sedevano lì, perché le mucche scaldavano. Okay. E le persone parlavano? Le persone parlavano, lavoravano i ferri. No. Questi cosa fanno? Non so cosa dirti. Vedete la fiata? Piano, Vedi com'è bella questa. E questa che cos'era? La stanza da letto. La tua? Sì. Qui c'era il letto matrimoniale, vedi che c'è sulla cosa. Letto matrimoniale. Qui una cucetta di una piazzetta. E qui un'altra. Qui 3 letti. 2, 3, questa grande, una persona. Okay. E qui c'era quel comò che ti ho detto che era nero e che c'era il quadretto pitturato a olio. Ma bellino, mica grande. Attaccato qui, guarda che c'è ancora il chiodo. Qui, c'era un chiodo qui. Guarda che ci sono qui, vedi? Sì. E c'era su dei quadretti pitturati a olio. Quando si è ammalata mia nonna, mia mamma ha chiamato il dottore è venuto, si chiamava Soprani. È venuto su, avevo visitato mia nonna, ha detto no, ho poco roba, però ripasserò. E lui si è fermato lì davanti al comò e questi quadrettini che erano pitturati a olio. Lei sciura, che bel che quadretti lì. E che piace il dottore, non avevo i soldi di pagare il dottore. Era pagato col quadro? Ragazzo quale era. E una mattina mia mamma si alza, vede che è sporco il lenzuolo di mia sorella e si vede che si è sviluppata. Io vado a letto la mattina, avevo 10-11 anni, non c'è niente da fare. La zia uno più di te. E lei si è insieme, ma però non sapevamo. Viene la mia mamma fa il letto, ha preso la mia sorella e le ha dato un poccone. Cretina, sei saltata dentro a fare nel letto della nonna. Ma io non sono saltata dentro nel letto della nonna. Come non ti sei saltata dentro? Ti hai sporcato il lenzuolo. Io ero andata in servizio. Quando sono venuta a casa, io ho preso la mia mamma. Che mamma? Io ho cambiato le mutandine stamattina, ma io sono sporca di sangue. Mera quello che la facessi, sono andata a dare un pacuo che l'altra. Gli ha dato uno schiaffo alla mia sorella perché ha detto che ero sentata nel mio letto.
Quando ero ragazza in quel pezzo qui c'erano state delle pitture che erano magnifiche. Avevano pitturato delle donne nude, dei cervi, dei cani, della casettina. Dove erano? Ma tutto quel pezzo, tu che la riga lì non c'è più. E chi è che le aveva fatte? E mia nonna diceva che c'era sempre un signore che veniva d'estate. E veniva d'estate non c'era posto da dormire, veniva su qui a dormire. Quando andai su trovai sue figure, non diceva delle pitture, diceva delle figure. E io le sue figure, magari sui domi, te diceva miei abbioti, va mia ve. E lui che vergogna la metteva su o acqua e sale, però ti capivi che era olio, era pittura. Era fresco. Era freschi. 1889, 18 gennaio. Ottobre 23, con una T sola. 1869. E c'è una donna con un fuso in mano e un fiore. Macinato pagato. Mugnaio di Gorle. Andreini Calisto, marzo Non mi pare. 27 1949 c'è scritto. 27/11/1949 quando è morto il tuo papà, no? Sì. C'è anche un disegno. Qui c'era il lavandino di pietra, l'acqua non c'era, né? C'era un asse che si attaccava ai secchi dell'acqua e si andava a prenderlo là dove c'era la chiesina. E qui c'era che cosa? Aspetta, né? Non mi ricordo. Ah, qui c'era un bazar, c'era attaccato la spina il mestolo dell'acqua perché si doveva prendere quello ed era sotto qui. Sotto il legno. E lì c'era la culla dei miei fratelli. C'era sempre uno nuovo. Uno nuovo, c'era la culla che c'era la Toni e c'era la culla lì perché il bambino rimaneva lì. E la tua mamma dove dormiva? Di sopra in quella stanza che siamo andati adesso. La mia mamma è morta nel 94. E quindi aveva 92 anni. 92 anni. Era del 2. E la sua mamma è morta della spagnola. Della febbre. Della febbre spagnola, 2 signori morti a Torre Boldene e una era la sua mamma, ma l'era già una mamma. Quante volte ti sei seduta lì? Mamma mia, quante volte? Sempre, sempre. La mia sedia era questa. E cosa facevi quando... Mangiavo, rubavo il pane A chi lo rubavi? a casa. No, che la lamina. Dalla Laura. Madonna, ciao, come stai? Madonna, una cosa mica bella. Siete sposata? No. Ma dopo dal te? L'Iride. Sì, No, c'era Luigi. Sì, La conosci? sì, lui sta sul cimitero. Ella mi dice, nella mia, sì. Una volta conosce il mio grande. Sì, le grandi le vedi. Sì, che era le più muro. Sì. Quando sulla Madonna. I 7 più grandi amo. I sono 7 più grandi amo. Dem. Mi ha fatto piacere vedere. Dem. Ciao. Ciao, auguroni. Grazie, buon Natale. Altrettanto, Madonna che bello. Ora sì, qui. Mi davano una minestra di riso bruciata. Quindi questo era l'asilo? Sì,
che volta andare su. Qui le scuole, io ho fatto le scuole, erano così, come sono adesso erano così. Io ho fatto la quinta con maschi e femmine. D'estate ci faceva fare la ginnastica vestita di balilla e di giovane italiana, dipendeva. Il maestro sempre saluta il duce. Mamma mia, quel duce. Ma come entrava? Si andavano a messa delle 8 là, si veniva qui 8:30, si era in classe. Fino al 2 mezzaluna il duce. E mi racconti com'era il tuo maestro? Bellissimo, alto, con le braghe alla soava, con i stivali in pelle, un giaccone di pelle, cravatta nera. Se lo dovesse, era belga, avrei 46 anni, la bellezza dell'uomo. Un uomo speciale, oltre che il duce. Una marcia su Roma, è andato a Roma. Allora una volta gli veniva la mia maestra, aveva il ticchio degli occhi e si sedeva verso le 10. Quasi tutte le mattine bucciava la banana. Allora dice, sono andata a casa un giorno da mia nonna. Nonna, perché te compri i miei banani? No, vede l'Africa. Come vede l'Africa? La mia maestra li ha mangiati tutti i mattini alla pela i sé. Dice, alla pela come quando te pele turchini. E allora è stata finita. Ma non ha... Ti faccio vedere il tefoetti di Andon del Cap, lì della mia, quando è il Melgot, quando c'è il grano turco, le prendo giù quello in cima e poi in cima è più molle, perché le molle, ma non ha le molle la banana. Allora sono andata su nel campo un giorno, ho preso giù la cosa, ho fatto un gradetto, insomma la somiglia spugna, bianca come la banana, bella saldina in sé. La mia buona non ha. Certo, la mia buona perché nasce in Africa. Basta banane. mai mangiato una banana mi ricetta, se le mie come l'ira. Finito a giugno la quinta, a luglio ero già qui, 5 lire al mese. Come l'ha fatta? Lei era, dunque, aveva la parrucca, aveva un occhio di cristallo, dopo si vestiva normale, non da signora neanche, ma non era bella poverina. Quella finestra là è la stanza da letto. Qui è fatto così, c'era dentro tutte le cose dell'India, che lei era stata in India. La scimmia era dal lato di là. Raccontami della scimmia. Dalla cucina, era legata, c'aveva il tavolino davanti alla finestra, il calorifero era legata lì, la sedia, un cuscino, era lì, su e giù dalla finestra. In cucina era, perché io ho schifo. Quando ci penso non lo posso vedere neanche adesso. Era un maschio, tutto il giorno mangiava il picciolino lì, rosso come il fuoco era. E davi da mangiare? Davanti a lei mangiava magari un boccuccino, non andava con la bocca a far mangiare. Avete seguito come lei? Un giorno ero stanca qui, ho detto che non... sono andata al filatoio. Quando sono andata via qui sono andata al filatoio. Mi fai vedere dov'è? Sì, sì. Ok. E non mi piaceva fare la donna di servizio, per da fuori il cane, fare il terreno, mangiare la minestra riscaldata, non mi piaceva. Non mi piaceva, poi entravo alle 7 la mattina, ero abituata in casa mia là, vecchia,
ma libera. E mi ha detto quando sono arrivata, guarda che devi imparare subito a far andare la macchina. Mi ha mandato lì una ragazzina, una fila di aspi lungo di qui fino là, non so quanti erano, erano fini come i capelli. Veniva dalla Cina, seta pura, seta dei bacchi da seta. Bianca era bianca e gialla era gialla, perché i bacchi da seta ci sono anche quei gialli. Veniva con dei cassoni e per tenerla fresca c'aveva come della cera sopra, brutalco, quella cosa lì. Un giorno ero male, ho detto sono venuta via di là, non mi terranno qui perché non ci riesco. Una ragazza impara la svelta, impara la svelta. Prima non la trovo, fai così, alza appena appena ti viene sul filo, tutto ma c'era una matassa su una cosa di legno che erano tutte filate così e le dovevi infilarle sopra e farle andare sul rocchetto, no? Che dopo andavano sulle macchine. 3 o 4 giorni le ho fatti andare 7 o 8 e poi mi ha dato tutta la fila. E lì sei rimasta? Sono rimasta fino a che ha chiuso perché è andato male la ditta e era di mia di Milano, così di mia Ambrosia. Brianza. Il marito mi dispiace e sono stata lì fino a che dopo ero più lì, ero dove imbarcavano tutte le robe fino all'ultimo giorno. Quando sono venuta fuori qui che andavo sono andata a cercare nei zoccoli. Qui c'era lo zoccolificio, nonna? Ti ricordi dove? Era quel palazzo lì, non c'era quel palazzo lì, era una casa, c'era una porta all'ufficio e di qui andavi giù un pochino stretto e dietro c'era il capannone che c'era dentro le macchine e qui c'era un po' di tettoia che metteva il lavoro fatto, basta. Tagliavano il legno, era la forma dei zoccoli, io ero la finitura. Col trapano dovevo fare il buco e dopo mettevano il tappo per restare il tacco più leggero. Se vedevi qui alla sera quando uscivamo 4:30, 5, o biciclette, i primi moto, aspettavano i ragazzi che venivano fuori perché erano tutti giovani. E tu avevi qualche ragazzo che ti aspettava? No, non mi hanno mai aspettato lì perché sarei bruta. E loro dove andavano? Andavano a Bergamo, dito che andavano a mangiare la cioccolata. E io non sapevo cos'era la cioccolata. E chi te l'ha spiegato? Poi dopo quando venivano a te sono andata, venivano da Sorrisolo, da Ponteranica, di quelle parti lì, tutte più aperte, ce n'erano di tutte. Una di quelle lì era l'amante di questo che facevo. Qui dall'altra parte della strada, proprio di fronte al tuo zoccolificio, oggi c'è la scuola che io ho fatto qualche anno fa e la parte vecchia dell'edificio c'era anche ai tuoi tempi. C'era l'elementare e sotto c'era quelle congregazioni che davano qualcosa ai poveri. Era uno studio lì da basso e basta. Qui, posti quelli lì, e mi pensa che mi ammiro. Non mi ricordo. Però era dove andavo a parcheggiare io. Quando andavo a scuola lasciavo la macchina in questo parcheggio qua. Io andavo lì, ero lì. Si pagava lì. Pagava la tua mamma? Certo. Per farti insegnare a Per fare una cucire, a mandare. A mandare. Devi farsi dei chili di chiusi di camaci, che te restai lì a dare. E quanto sei stata a fare questo corso? Ho fatto due estati, mi pare. Ah, ma quindi tanto tempo? Sì. Ma tutti i giorni era? No, una volta per 2 per settimana. E come fai? E stufa, vai te. E mia va là.
Quindi questa è la prima Pirelli in cui hai lavorato? Sì, è tutto qui, vedi qui dove c'è quei capannoni lì, erano tutti capannoni, però c'erano i capannoni belli, né? Bagni belli. E qui come ci sei arrivata, nonna? La mia mamma veniva da Milano, da Lambrate, ho trovato sulla una signora che il marito era dirigente qui, eccola perché io sono venuta qui. E quando sono entrata mi ha detto, digli se ti domanda quanti anni hai, digli 18 anni. Lui mi metteva impiegata, magari una fattorina, ma io mi vergognavo perché non avevo fatto le scuole, ho detto faccio brutta figura a lui. Quando portavo a casa il listino del lavoro, mi dava il resoconto del mese, c'era già qualcosa di pagare il sindacato e quelle cose lì, e c'era il listino, in fondo c'era scritto mensa, tutto tagliavo, era magari 30 lire, 40 lire, 50 lire, non mangiavo mezzo giro così, mi restava a me, quello che mi restava a me era quello lì, basta. Perché gli altri soldi? E i soldi li dovevo consegnare alla nonna, la reale fogna del Portù. Questo passa il trenino, ma prima passava il treno qui. Ho contato infatti una volta alle 10, ma la mia sera sui treni, mi corria appena da qui è passato il treno. La pura compro a me una volta perché il villaggio che doveva lasciare giù le stanghe abitava dentro lì. A quello che aveva le sbarre? Sbarre da tirare su, ma non era elettrico, era tutta manetta, né? E quindi le aveva lasciate alzate? Le aveva lasciate alzate? Alzate, me quando c'è fuori adesso la gira che era tutto fosco, lui aveva la lampada in mano, la mia sta a tempo a tirare su il lavoro, mi avevo pagata e il treno è passato a dire chi è lì. Quasi Che in realtà poi dice che era qui la Pirelli. Questa a destra? Questa era tutti Pirelli, ma questo qui è il davanti, ma noi eravamo indietro. E capito? si può entrare? Ecco, sì, puoi entrare di là. Per qui a destra? E dopo ti giri la macchina però, Si chiude il parcheggio? No, vedete che? Sì, andando. Vedi? Arrivavi là in cima, dopo ti giri. Era questo edificio qua Sì, blu? vedi che c'era quel cannone lì. Sì, Quel- 1922 c'è Eccola, e qui, da qui andare su era tutta Pirelli. Erano tutti stabiliti. C'era solo quella casa qui vecchia. La Pirelli era quel vialetto qui di andare su, c'era il prestinaio in fondo lì e poi c'era il cancello grande e si entrava. C'erano i capannoni, uno davanti e uno di dietro. Quello dietro facevano la gomma. Cioè arrivava la gomma in liquida e la facevano in filo. Poi noi davanti la mettevamo sui macchinoni che si copriva col cotone quel filo lì. E davanti a un altro capannone davanti c'era quelle che facevano il cotone. Lo mettevano sui grossi, sui fini e veniva fuori finito completo. Andava all'estero, sulle navi, a Genova, quelle poste lì. Però qui io ho fatto solo sulle macchinari. E quanti anni avevi quando sei arrivato Avevo qua? 20 anni qui, sono stata 19 anni qui, sono stata qui 2 anni qui. E Perché quando hai poi iniziato? mi sono sposata. Quando... Questo qui. Invece quell'altro più giù in fondo sono andata prima, Quanti appena che era finita c'era la guerra. Sono andata dentro che avevo 17 anni là. Qui sono andata dentro, quando è andata via quella là ho dovuto venire qui a lavorare. Te le ricordi le tue colleghe? Qualcuna Le di tante quelle... morte erano quelle della Valle erano più aperte, più libere, quelle della montagna erano, cioè loro erano indipendenti, qui quelle che avevano studiato andavano alla Tridentina mi pare, o alla Triestina, che andavano che avevano fatto le elementari, cioè le elementari, le superiori, e dopo chi andava all'università a dimmi, quando ero quell'età lì, a dimmi che c'era l'università, per me era mia. Non sapevi Nella mia cosa- casa non si sapeva. Nel 49, quando sono sposata, mi hanno licenziato di qui, ho preso 66.000 lire qui.
Quando sono andata a casa mi è arrivata questa carta, mi devo andare della ditta dove lavorare che è arrivata una carta. Allora sono venuta da Martinengo, sono venuta qui e mi ha detto che era la liquidazione. Allora ho preso 66.000 lire e adesso a chi gliele devo portare? A mio marito o a mio papà che sono sempre stata qui o le tengo io? Era mezzogiorno, è arrivato mio padre, gli ho detto sono venuta qui perché è arrivata questa cartolina di venire qui. Cosa fa? Ma dai 66.000 franchi, 30.000 franchi mi dai a me, 30.000 franchi che dite al tuo marito e 6.000 ti tieni a te. Che da tutta la liquidazione che ho ciappati 6.000 lire. Ho preso la corriera del Margiotta, sono andata a Martinengo, sono arrivata a casa, c'era a casa mio marito, gli ho preso 30.000 lire, questo mi ha detto mio padre, 30 li ha tenuti lui, 30, no, me vuole mia. Mio marito non li ha voluti e io tengo in me 36.000 franchi. Una mattina c'era di scaricare il carbone a Rovano perché là c'era la ferrovia e bisognava andare per scaricare là. Ho messo di svincolare il vagù, allora ho preso i 30.000 lire e restati del carbone e meglio più visto. E 6.000 lire ho preso, ero incinta della prima figlia, ho fatto fare la copertina e i lenzuolini della culla che l'avevo finita tutta la mia stagione del lavoro. Questo è il lavatoio, venivano le donne con la cesta dei panni, sempre acqua fredda però, calda non ce n'era, sempre fredda, estate e inverno. E chiacchieravano, che venivano magari 2 o 3, si mettevano, lo che sentivano in paese, in città alta, però c'era povertà anche qui, anzi. Era una zona depressa, era una cosa vecchia che noi che eravamo giù, ma non andiamo in città, le brutta.
E com'erano la prima lavatrice che avevi, te la ricordi? La 0 watt, e andava a manetta. L'avevo messa nel bagno e l'acqua la mettevo nella vasca, quella che usciva dalla e avevo la macchina, avevo a mano. La biblioteca. Io ci sono entrata una volta solo pian terreno, siccome i libri non mi andavano bene. Mia madre da Torre Boldone, che ci sarà a 5-6 km, veniva a piedi tutte le domeniche, prendeva i libri e se li portava a casa. Però nella loro famiglia erano in 24. Invece quando andavo a scuola io che prendevamo magari un libro per scherzo, non per leggere. Non perdete il tempo che ho perso io a leggere. E il tuo rapporto con la religione, nonna, cosa pensi della religione? A me mi hanno insegnato quella, non posso dire che faccio un'altra religione. Certe cose mi vanno e certe cose non mi vanno. Ero al paese, mi ero sposata, avevo già una bambina piccola perché hanno 2 anni di differenza. Sono andata a confessarsi, era la settimana di Pasqua, mi vado a confessarmi al paese e mi ha detto, siccome non era tanto che abitavo là e nei paesi si conoscono tutti, e mi ha detto chi ero, dico sono Laudielma dal tal posto così, invece via Matteotti, quanti figli? E uno, bisogna per me, ha detto la parola, non ricordo più. Procreare. E io dico, adesso è piccolina, cerco di tirarla un po' più grandina questa. No, non le do la soluzione, va a far bene il nipote. Sono tornata a casa, non avevo più le mestilazioni, ero incinta. Ma non è che ho aspettato, sono andata a casa e ero incinta. Quello che mi raccontavano a noi, che al Collo Leoni avevano 3 palle, mica quelli da giocare, no? E diceva che qui toccavano quelle 3 palle lì e stavano incinte e avevano i bambini. Cioè aiutavano a fare Aiutavano i figli. figli. No, io non li accarezzo perché non voglio figli al momento. Andavano quelli che erano sposati e qui non lo so. Tu sei andata, nonna? No, E però te hai avuto 3 figli comunque. senza venire in città alta. Questa chiesa abitava la mamma di una mia amica, la Terry, che aveva 3 fratelli, è stata qui fino a che si è sposata. Quindi è cresciuta in È questa cresciuta casa? qui e vissuto qui, era carissima, molto prudente, molto riservata, buona, proprio buona. Io più alla buona, lei è un po' più raffinata come donna. E ora la Moisè da sola adesso, con il cane è morto anche il cane. E le amiche? Le amiche, ne avevo lì 2 vicine, tutte vecchie, morte tutte e 2. Sono morte. Sono lì da sola, delle volte mi viene nervoso, i miei figli vanno fuori, o prendo la macchina o vado al supermercato, cosa faccio? Sono una oca che gira. Però sto bene. Fino a che sto bene, non sto bene, ci penserà qualcuno.
L'altalena non c'era perché era pericolosa. Aveva la sgarella, Cos'è la scarella? sgarella è un bastone Mm. e in fondo a punta. Mm. Si metteva su un piano così, dove c'era la pietra, e dovevi picchiarle e mandarle lontano. Ah, Dove si faceva il segno dove arrivava, se arrivava indietro aveva perso, Mm. chi arrivava più a lungo era più lungo, ma era pericolosa. e- Non voleva la mia nonna che facessimo, la mia mamma non voleva, perché se te la devi e ti va nell'occhio, ti va via l'occhio, mica tutto il resto di legge. E ce la nascondeva. e che altri giochi facevi? Al Tipo... Perlì, Cos'è il perlì? per lì quella trottola l'ha fatta vedere anche in televisione, così con la punta, la cappa alta e c'ha la punta. Sì. Prendevi un bastone, mettevi lo spago, poi ti bassavi e facevi così, doveva Ok. girare. Intanto dovevi contare 1, 2, 3, 4, chi cadeva prima aveva perso. E a campana giocavi a mondo? A mondo sì, a mondo facevamo quadri, non tondo, a quadri, Ok. ma ho giocato fino a tardi io. Cioè, fino a quanti anni? E ero grande, capivo che magari i miei erano più piccoli di me. Io ero la maestra del gioco. Mi ha raccontato la mamma che c'era una prostituta nella tua via, una prostituta della zona. Chi però mi dice il nome non lo so, Ah, era il suo nome d'arte. magari si sarà chiamata anche di nome preciso, non lo so. E quando vedevi una scopa brutta, No, poverina. sì, perché era magrettina, snella, scarpe col tacchettino, calze fini con la riga. Quando l'ho conosciuta io, perché io l'ho conosciuta tardi. E la Se pre- prima andava tutte le mattine col pullman, io la vedevo una volta ogni tanto perché era già vecchia. Però fino a che età lei si è prostituita? Ah, fino a tardi, fino a tardi, fino a che ha potuto è andata quella donna. Poi non andava di quelli lì che le trovava sulla strada, aveva veniva a Bergamo, lei era Aveva il era di giro. alberghi, di ristoranti, non lo so io. Lo dicevano loro, ma io non lo sapevo, io l'ho conosciuta così. Passava i ragazzi, scherzavano E lei? e si arrabbiava. Non le piaceva essere trattata male? No, perché lei non disturbava nessuno, è lì il fatto. I ragazzi se erano bravi sono bravi, se non erano bravi erano monelli. Tu cosa pensi della vecchiaia? Madonna l'hai brutta la vecchia. Mi dispiace che sono diventata vecchia. E se fossi giovane oggi? Tu cosa La faresti? farei diversamente, più libera. Purtroppo adesso fa tutto. Quel che mi piacerebbe sì che fa. Tutto di che cosa? Tutto. Quello che non ho fatto, il cinema non ci andavo. E ti sposeresti se fossi Non giovane? lo so, punto di domanda. Cioè? Non lo so. Perché è duro a vivere insieme. Perché ognuno ha il loro carattere. Vedi le cose diverse. Poi a una certa età vedi le cose in un modo, quando sei più matura le vedi in un altro modo. Faresti figli se fossi giovane adesso? Non li avrei comprati così presto. 22 anni, volevo vedere la vita un po' più aperta, non più aperta, Volevi goderti il fatto che eri giovane? che ero giovane e invece Angelo aveva di 11 anni più di me. Lui la vita l'aveva già fatta, capisci? Ha fatto la guerra, era stufo di stare in famiglia perché lei era in famiglia. E dice cosa sto qui a fare, me che mette su casa. Non gliel'ho mai detto, né? Io sono contenta di quello che ho passato, ma ho lavorato troppo, che se sapevo non dovevo lavorare. Non riuscivo a non lavorare. In che senso? Ma scusa, stavo alle 6 la mattina, andavo a letto tutte le sere alle 11, lavare, mangiare i bambini a scuola, ma non sapevo se veniva la domenica, se scappavo giù alla mattina alla festa, andare a messa. Prendevo sempre la prima messa, così arrivavo a casa, mettevo da mangiare. Mettevo il mangiare al minimo prima che partissi ad andare in chiesa. Quello che mi è rimasto qui. E non riesco a restare senza me.
Ero una ragazzina lì fuori di quel portone lì, sai che ci sono quella Sì, pietra, mi sì, sedevo sì. sempre lì. Verso le 4, 4 e mezza passava quello del gelato, sai, aveva Sì. il carrettino, aveva sulla campanella. E arrivava, c'erano i buschetti come adesso, c'erano quelli che lo comperavano, non tutti, però qualcuno comperava. Io mi sedevo, andavo dentro, nonna, dammi 10 centesimi che io vado a prendere il gelato. Ah, Dio mio, non ce li ho. Allora mi sedevo lì, loro lo comperavano, a me mi andava giù di più. Ti veniva l'acquolina. Mi veniva a me mi è rimasto talmente forte quel gelato perché passava tutti i giorni e io non stavo dentro, sai dove c'era la finestra, c'era quella panca di pietra. Mi sedevo lì, come sentivo la campanella andavo fuori. E quindi dopo, quando hai potuto comprarti il gelato? Ah, quando ero già sposata, che tutto insieme. E adesso lo mangi Sempre di estate e inverno. Adesso ampia il fuoco, c'è la padella, ghetteati i castagni, con la brace mia, con la fiamma, perché altrimenti con i miei castagni, e si Andiamo chiede a fare il casa. chiuso e va a casa. Andiamo a casa. Guarda che casino che c'è. Sì, lo so. Se ci schiantiamo poi c'ho anche sulla coscienza. C'è la coscienza. Dai, non ti togliere la cintura, nonna. Adesso ok. Ho capito, ma dillo tu al vigile quando mi toglierai. Che mia vigile. Dici tu che non c'è. Aspetta dentro la prendo Lo so, nonna, madonna, stai tranquilla. Attenta, nonna, che mi fai lo so, quella che portiera. Usala con la macchina. Non mi piacciono. Il capannone era da lì che faceva metà di lì in fondo. E cosa c'era dentro il capannone? Carbone lì. Solo carbone? Solo carbone. La vindella c'era quella lì e spaccalegna. Ah, si mette sotto il pezzo lungo e si taglia così. E questo è automatico, quindi Sì, sì. E noi spaccavate tanto di legna così? Mamma, venivano gli autotreni. E qui in cortile avevate il mucchio di carbone? Carbone, sì, tutti i fino a giorni? qui. Lì c'è giù la pesa. Il camion era sopra lì e pesavi quello che c'era su. Se era autotreno o rimorchio, prima facevi la macchina e poi facevi... E quanto carbone ne saccavate? Oh, mamma mia. E ne saccavi anche tu, nonna? Certo, col barile. Però quando caricavo sul camion facevo fatica perché 50 kg, 48, 45. E allora lo insaccavo, poi lo mettevo qui così, lo alzavo, lo mettevo qui e di qui lo mettevo sul camion, perché proprio così di monto a metterlo su non riuscivo. Era un venerdì, mi faceva male la pancia di notte, non stavo mica bene, ho chiamato il dottore è venuto qui, mi ha detto guarda l'appendicite, portala subito all'ospedale. La mattina mi davano mezzo bicchiere di acqua, chiamo il dottore, viene lì il giorno dopo e mi ero addormentata verso mattina e si vede che avevo le mani così fuori dal letto, lui è venuto, avrebbe visto le mani che ho struccato adesso, che ho struccato col bastone là. Chiamo la suora, suora Angela, venga dentro, cosa ha fatto? Cosa ha messo dentro nel letto una donna e un uomo? Avete sbagliato, cosa avete fatto?
ma è una donna. Quindi lui aveva visto le tue mani e aveva pensato... Ma io sentivo io che faceva così e fai, ah signora, ma non ha niente lei, mi chiami suo marito. Dici, mi ha trovato qualcosa, ma mi ha visitato col cretino, dico, non mi ha visitato qualcosa, vuoi che dica? Dice, ma se lei vuole la moglie, non la faccia più lavorare, se no rimane senza moglie, perché non ha niente questa signora, è tutto il lavoro, non lo so. Fatica. La casalinga è mia. Questa sono io giovane, questi ho avuto 15 anni. C'è quel cappotto che ho su, era un cappotto vecchio, non so di chi era, mia non era. Però quel pelo qui non era pelo vero, era sintetico. Era diritto, l'ha rovesciato e ha messo quel pelo lì perché nelle maniche era rotto. L'ho comprato questo qui, questo è il mio primo cappotto. E non avevi il cappotto? No. Prima? E cosa mettevi? Taglia, E d'inverno come vi coprivate? negozio. E questa, Anna, sei tu? Questa sono io, questa è mia sorella, lei ce n'ha 88, io 87 adesso. E eravate legate quando eravate piccole? Sì, ma lei era io ero più materialista. Cioè? Lei è più nitida, più bravacciona. Magari col vestito andavo nelle scipi così strappate, a me non mi interessava niente se era rotto, che c'era mia sorella, no, se era rotto mi metteva, lo aggiustava, capisci? Questa chi è, nonna? La mia nonna, sono venuta grande con quella donna qui. E tua nonna quando è morta poi? Questa c'è di Taciai, la vecchiaia, andata in tirare sclerosi, non si ricordava, voleva andare a trovare la sua mamma. Aveva 80 anni, deve andare alla sua mamma. Questo cos'è, nonna? L'album Di cose? E quanti anni avevi tu? 21. Mio marito mi avrebbe sposato prima, ma mio padre diceva che ci voleva la maggiore età. maggiore età, che lui voleva sposarsi prima e mio padre gli ha detto no, fino a che è maggiore età. Perché diventavi maggiorenne prima? Perché era 18 anni, era 21 anni una volta, poi è passato 18. E questo sei? Sono mio padre, mi ha accompagnato mio padre, io, questa è mia sorella l'ultima, e questa invece è una nipote di mio marito di Como, Che vi hanno fatto le damigelle? che ha fatto le damigelle. Te, adesso ti racconto questa qui, è bella questa qui. Eravamo sull'altare, allora siamo su e il prete dice ti vuoi sposare? Parlava mia lei, non rispondeva. Il nonno non rispondeva? E noi dico, ok, chi era venuta che va mia? Dicevo, non è possibile. Allora il fratello, che figlio è Feppo, allora ha detto sì. Ci ha pensato un attimo, voleva essere sicuro. Sì, è vero. Sono andati il 25, abbiamo fatto pranzo e abbiamo preso il treno qui a Bergamo, siamo arrivati a Milano abbiamo preso il treno, siamo arrivati a Roma la mattina, una pensioncina bellissima. E poi quando siete tornati a Bergamo, siete tornati con degli operai? Sì, a un ragazzo che le ha detto che non c'aveva la mamma, se mi portava su, mi ha portato su, ma del viaggio di noi mi ha portato in nome. In casa? Sì, in questa sì. casa? No, perché abitavo a Martinengo. A Martinengo. Dalla casa lì sono partite perché siamo lì, quando siamo andati a leggere, non sono detto mio marito, metti via quei 5 o 10.000 lire, adesso non ti dico quante erano, perché se torniamo indietro di Napoli non mi tocca andare a casa a piedi, Perché non dalla avete speso stazione andare troppi a soldi. piedi. E io non li ho mai dati, poi avevo lì ancora qualcosa anch'io, allora abbiamo preso la carrozza. Ma anche con l'operaio? Certo, ho fatto un po' lui, 60.
Hi, it's me. I'm back to London soon, right after Christmas. I guess I need a few days more, but trust me, I have the right material for the project now. Yes, I finally found what I was looking for. What I am looking for. Right, I'll explain later.